Aspetta, io ho il telefono e provo a me. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 Allora ragazzi, oggi so che l'iscritto potrà venire a nessuno Oh, mi ha messo il turbo, mi ha messo il turbo, mi ha messo il turbo qua Sembra di forte per dare, cavolo Ecco, mi chiuso giù E poi che cosa faccio qua? Questa è la cavolo, questa è la cavolo Questa è la cavolo Andiamo a Polacca, è normale in Polacca, Marco Bravo Non è trattata con la terza No, si fa parte a giocare, va con miseria Bravo, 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 bravo Se piacere, se piacere, punto è piacere Ma che tassica è un momento all'inizio E' una cosa che ti mi sta andando E' un po' di cantina Non è che tu sai che schifisci E' un po' di cantina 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 Ma a me è un po' di cantina E' un po' di cantina Dai, allora, qui, anche se Volevo fare questo video, no? Volevo, io faccio entrare una a caso E' un film E' uno È un film È un film E' uno E' uno E' uno Sì, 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 è uno scherzo. Ora ti giuro, allora ti giuro, allora, volevo fare questo video, no? Dopo che io faccio entrare uno a caso e facevo finta di dirgli che potevo entrare in casa. Però io ho detto bravo, io ho detto bravo, io ho detto bravo. Comunque in ogni caso il video che stai mi troppo carico sul canale domani. Provo a sapere una cosa, per sapere una cosa. Alla prossima live, vedo a me che sarà a spenderlo, domani faccio una live con il grande. Adesso si è messo a telegram, ok? E ti do un provino in live, per me. Mi faccio continuare così, ci sentiamo, ci vediamo le provine. Ci sentiamo, ciao. Ragazzi, mi sono sentito una merda. Vabbè, dai, non è uno scherzo, l'abbiamo fatto. Però, chi ti è piaciuto? Chi ti è piaciuto? E facciami bell'altro. Però che mi sono sentito male, dai, poverino. Spera poi, ci sono tutti. Ragazzuoli, prima di iniziare il video vi ricordo di supportarmi. Come creatore, decidi trafino, cresi bene. Hey, girl, you like me a little bit? No, I don't even like you a little bit. Come on. No, I don't even like you a little bit. No, I don't like you a little bit. No, I don't like you a little bit. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.